FONEMI, GRAFEMI e PAROLE DEL DIALETTO SANTERMANO Curiosità con LA IE LA IE nel dialetto santermano tiene numerose funzioni Esempi di uso della IE ne ho trovati dieci e forse altri ne stanno ancora 1. La IE finale cambia il significato della parola 2. Cerca, cerca, cerchia, cerchia 3. Circa, circa, cerchia, cerchio 4. Libro, lepri, libri, libero 5. Pacco, pacco, pacchia, pacchia 6. Porca, porca, porchia, porzione di suolo 6. Circa, cerchia, sigo 7. Smacca, smacco, smacchio, smacchio 8. Sporca, sporco, sporchio, orobanche 9. Stip, stipo, stipia, conservo 9. La IE sostituisce la A 10. Gloria, gloria 10. Pulzia, polizia 11. Cracchia, cracchia 12. Sia, sia 13. La IE sostituisce la G 10. Brand, brigante 11. Brigante, fiura, figura, fiori 12. Petaiello, bottegaglio 12. Maiarzin, o maiarzil 13. Anche magazzino 14. La IE sostituisce la O 15. Dio, o Dio, Dio 16. Dubbio, dubbio 16. Dubbio, doppio 17. Esempio, esempio 18. Metastasia, metastasia 18. Pulizia, pulisco 19. Parole che cominciano e finiscono con la IE 18. IEG, o, IEG, aglio 19. IARI, aria 19. IAVTI, abito da abitazione 19. IEG, occhio 20. IEG, trovo 21. IEG, olio 22. IEG, o, IEG, EG, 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 sono 22. IEG, riempio 23. IEG, esco 23. IEG, trovo 24. IEG, trovo 25. IEG, trovo 25. IEG, trovo 27. IEG, trovo 28. IEG, trovo 28. IEG, trovo 29. IEG, trovo 29. IEG, trovo 30. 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 IEG, trovo trasforma quasi sempre in O. 6. Quando la I non è ben scandita, conviene affiancargli la I. Ripudiare, acchiet, trovato, chiamet, chiamato, schiavo, schiavo. 7. Parole le quali si può usare o no la I non cambiano di significato, accetta, accettia, accetto, chiesa, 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 dormo, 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 fantasia, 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 frenesia, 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 freesia, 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 friggo, invente, invente, invento, leesia, leesia, leggo, dende, dende, intendo, perdona, perdane, perdono, puliezia, puliezia, puliesco, spreche, spreche, freesia, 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 streesia, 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 tenge, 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 8. Parole che senza la I finale non dicono niente. 9. Ag, agytt, aglio, calendario, calendario, c torch, c commemor, c magia, crea, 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 cunich, coniglio, gich, coniglio. 10. Dei, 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 dei. gloria, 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 ide, idea, idea, l, lei, lago, lei, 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 leo cognome, lina, linea, linea, mag, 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 maglio, murag, murag, muraglia, orar, orario, orario, pag, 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 paglia, per, poi, pag, pig, pig, prendi, pig, pig, prendo, pug, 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 voglia, ramag, ramag, ramaglia, rosar, rosario, rosolio, stag, stag, staglio, letame, stor, storia, storie, rig, rig, briglia. Anche qui la o quasi sempre sostituisce la j. 9. La j e non solo, qui succede una sostituzione enorme. 3. Suocero, 3. Suocera. 10. Parole che cominciano con la j. Iacqua, acqua, jadnair, pollaio, jarlubit o jarlubit, attuale alberobello, alberobello, javt, trogolo, anche abito da abitare, jazzo, jazzo, jannair, gennaro, jannair o gennaro, gennaio, j razzie o grazie, grazie e grazia, jind dentro, jubb opere, joc spavento, jond fionda, anche onde. che vogliono una j. Caetain o caetain, gaetano, ajust, agosto, paiur, paura, sciaiur, sciagura, fiur, fiori, paiamend, pagamento. E quelle che di io ne vogliono due. aiate, soffiare, aiet, soffia, aiet, dotato, dolce, aiet, aizzare, aiet, aizzato, aier, ieri, aiutai, aiutai, aiutare, aiutai, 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 aiutai. Una volta mi disse io, ci non si può apprezzare i fatti da l'altra, io perciò ne ammette passione, quando faici, cuida su. Dalla tenda, per me, arrangiamo così. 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 Dalla tenda, per me, arrangiamo così.